Il discernimento degli spiriti. La parola spirito fa riferimento a due diversi tipi di forze motivazionali. Lo spirito di un individuo si esprime nella sua inclinazione interiore a compiere il bene o il male e si manifesta con una regolarità tale che deve essere considerato una caratteristica propria della persona. D'altro canto è possibile che un individuo cada sotto l'influenza di uno spirito intrinseco alla sua personalità, che può venire sia da Dio che dal diavolo. Il discernimento degli spiriti ha appunto il compito di giudicare se un determinato atto o serie di atti siano originati dallo Spirito Santo, dallo spirito diabolico o dallo spirito umano. Esistono due tipi di discernimento degli spiriti, quello acquisito e quello infuso. Il discernimento degli spiriti acquisito è complementare alla direzione spirituale ordinaria e può essere approfondito da chiunque lo voglia esercitare servendosi di strumenti appropriati. Il discernimento degli spiriti infuso è invece un dono carismatico che viene concesso da Dio solo a determinate persone. Il discernimento degli spiriti acquisito è assolutamente indispensabile per un direttore spirituale o per il responsabile di un gruppo di preghiera, poiché esso è fondamentale per capire quali sono gli spiriti che allontanano da Dio e quando invece interviene lo Spirito Santo che conduce l'uomo a Dio. I mezzi attraverso i quali si acquisisce l'arte del discernimento degli spiriti sono la preghiera, che è il mezzo più importante, lo studio. I responsabili dovrebbero acquistare familiarità con i principi generali della teologia spirituale contenuti nella Bibbia, negli scritti dei maestri di vita spirituale e nelle vite dei santi. È necessario inoltre che abbiano una comprensione profonda e diffusa delle diverse scuole di spiritualità. L'esperienza personale. Se da un lato è vero che ogni persona ha dei tratti e delle caratteristiche uniche, è altrettanto vero che esiste anche un cammino comune a tutti e che chi non ha un'approfondita conoscenza di se stesso difficilmente comprenderà gli altri. Inoltre, se un responsabile non ha raggiunto un certo grado di virtù e di dominio di sé, sicuramente non sarà capace di capire la condizione dei fratelli che deve guidare. Tipi di spiriti. Esistono tre principali tipi di spiriti: lo Spirito Santo, lo Spirito diabolico e lo Spirito umano. Lo Spirito di Dio ci rende sempre incline al bene e opera in noi direttamente o attraverso cause secondarie. Il diavolo ci porta sempre verso il male usando i suoi poteri o esercitando su di noi l'attrattiva per le cose del mondo. Lo spirito umano può condurci sia verso il bene che verso il male, a seconda dell'intenzione della persona a seguire, la retta ragione o i desideri egoistici. Poiché le diverse inclinazioni naturali sono moralmente indifferenti, esse possono
essere indirizzate sia verso il bene che verso il male. E la grazia non solo non distrugge la natura, ma anzi la perfeziona e la rende soprannaturale, mentre il diavolo si serve della debolezza umana e degli effetti del peccato originale per raggiungere i suoi obiettivi malvagi. Vi sono poi dei casi in cui, in una determinata azione, interagiscono in noi diversi tipi di spiriti, e anche quando su un atto predomina lo Spirito Santo, non ne consegue necessariamente che i movimenti anteriori e posteriori ad esso siano altrettanto soprannaturali. Movimenti puramente naturali, coscienti o inconsci, possono rendere l'azione meno pura. Lo Spirito di Dio potrebbe, ad esempio, ispirarmi a digiunare regolarmente, ma il mio spirito potrebbe indurmi a digiunare in modo simbolico, così da perdere ogni beneficio spirituale del digiuno. Il diavolo potrebbe invece influenzarmi a staffare o a prolungare il mio digiuno per diversi giorni a danno della mia stessa salute. Parliamo dello Spirito Divino. Ci sono le caratteristiche dello Spirito divino. La prima, verità. Se una persona continua a sostenere opinioni dichiaratamente contrarie alla verità rivelata, all'insegnamento infallibile della Chiesa o alla teologia comprovata, alla filosofia o alla scienza, bisogna dedurre che essa è ingannata dal diavolo o vittima di un'immaginazione eccessiva o di un ragionamento fallace. 2. Docilità. Dunque la seconda caratteristica dello Spirito divino, docilità. Chi è guidato dallo Spirito Santo accetta con pace profonda il consiglio e il parere dei fratelli che esercitano un'autorità su di lui, manifestando sentimenti di umiltà e di nascondimento. Terzo, discrezione. Lo Spirito Santo rende la persona discreta, prudente e attenta in tutto ciò che intraprende. Nulla è precipitoso, frivolo, esagerato o impetuoso. Tutto è ben equilibrato, edificante, calmo e pacifico. 4. Pace. La persona sperimenta una serenità profonda e stabile nella profondità del proprio spirito. 5. Purezza delle intenzioni. Cerca solo la volontà e la gloria di Dio in tutto che vive e non nutre alcun interesse umano né motivazione dettata dall'amor proprio. 6. Pazienza nella sofferenza. Sopporta con animo sereno qualsiasi sofferenza senza curarsi di trovarne la causa o di comprendere se sia giusta o meno. 7. Semplicità. Assieme alla veridicità e alla sincerità, la semplicità non manca mai in chi è mosso dallo spirito. Non vi è in lui alcuna duplicità, arroganza, ipocrisia o vanità, atteggiamenti questi suscitati dal diavolo. 8. Libertà di spirito. Innanzitutto la persona non è attaccata a nessuna cosa creata, neanche ai doni di Dio, e riceve tutto dalle mani di Dio, come dono, con gratitudine e umiltà, nella consolazione, come nella prova. Chi invece dimostra una ostinata inflessibilità è animato solo dall'amore proprio e assume un atteggiamento contrario a quello appena esposto. Lo spirito umano
esiste un combattimento costante tra la grazia e lo spirito umano, il quale, ferito dal peccato, è fortemente incline all'amore proprio. Lo spirito umano tende sempre a soddisfare il piacere personale. È amico del piacere e nemico della sofferenza. Cerca sempre tutto quello che è compatibile con il suo temperamento, i suoi gusti, i suoi capricci personali o la soddisfazione del suo amor proprio. Non vuole sentire parlare di umiliazioni, penitenza e rinuncia, anzi vuole solo successi, onori, applausi e svaghi. Lo spirito diabolico. In genere l'influenza diabolica è limitata alle semplici tentazioni. Sebbene talvolta il diavolo concentri il suo potere su un individuo attraverso l'ossessione diabolica o addirittura la possessione. I segni che la contraddistinguono sono: 1. Spirito di falsità. Il diavolo è il padre della menzogna, ma nasconde astutatamente l'inganno velandolo con false verità, fenomeni pseudo-mistici, ipocrisia, simulazione e doppiezza. 2. Curiosità morbosa. Caratterizza chi cerca avidamente gli aspetti esoterici dei fenomeni mistici o è affascinato dall'occulto o dal soprannaturale. 3. Confusione, ansia profonda, depressione, disperazione, mancanza di fiducia e scoraggiamento sono caratteristiche croniche che si alternano alla presunzione, alla vana sicurezza e ad un ottimismo infondato. 4. Ostinazione, disobbedienza e durezza di cuore. 5. Costante indiscrezione e spirito di irrequietezza. Questi stati d'animo caratterizzano chi tende agli eccessi nel praticare esercizi di penitenza o attività apostolica e trascura i propri obblighi primari predileggendo altri tipi di lavori. 6. Spirito di orgoglio e di vanità. Queste persone sono molto ansiose di pubblicizzare i doni ricevuti da Dio e le loro esperienze mistiche. 8. Impazienza nella sofferenza e risentimento ostinato. 9. Passioni incontrollate e forte inclinazione alla sensualità, attaccamento eccessivo alle consolazioni sensibili, particolarmente alla preghiera. Prossimamente vi darò le regole del discernimento secondo Sant'Ignazio da Loyola. Vi darò anche i criteri dottrinali riguardanti il discernimento delle apparizioni nelle prossime puntate sicuramente, e poi vi darò anche gli esempi concreti di ispirazioni che potrebbero ingannare una persona. Vi auguro un buon discernimento. Ho voluto riprendere questo insegnamento che ho fatto 5 anni fa in un ritiro alla chiesa di Sant'Agostino il 27 settembre 2015. Vi auguro che farete un buon discernimento e abbandonerete lo spirito umano,
lo spirito diabolico per aderire allo Spirito Divino. Vi benedico tutti nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato.